Spero stiamo scherzando, tuona Beppe Grillo sul suo blog, indignato per la vicenda di Stefano Ceolin, il gestore del locale Il Palco di Mestre, costretto a pagare 1.400 euro di multa per il suo calcio balilla senza gettoni da una parte, ma anche senza autorizzazione pare dall'altra. Si paga per il calcio balilla e non per le slot, continua Grillo, che sul suo blog posta il link al servizio di Antenna 3. Non solo Grillo, l'indignazione sta percorrendo velocemente lo stivale, allargandosi a macchia d'olio, dal governatore del Veneto Zaia, che commenta effetti vergognosi della peggior burocrazia, al comico polesano Balasso, a tanti cittadini che scrivono il loro sostegno sul profilo Facebook del proprietario del palco. Tutti sono dalla parte di Stefano. Dalla sua parte anche l'assessore veneziano Gianfranco Bettin, che chiede un cambiamento delle norme statali e del regolamento comunale. C'è appunto un problema di normativa. Il problema non è il singolo vigile urbano che fa applicare la norma, il problema è cambiare le norme, renderle più vicine agli interessi dei cittadini. Intanto per la multa diventata esecutiva ci sono poche possibilità. Stefano Ceolin, premiato dall'associazione Slot Mob per il suo impegno contro il videopoker, sarà costretto a pagare 1.400 euro per il suo biliardino senza gettoniera. Resta il ricorso al giudice di pace, che io spero abbia la possibilità di accogliere questa spiegazione ragionevole che ha dato il gestore. Il calcetto per ora resta lì, parola di Stefano Ceolin. Il calcio balilla per il momento resta qui e posso garantire che vi giocano tante persone, anche forse chi è chiamato a scrivere regolamenti e leggi, perché è apprezzato, perché ritengo sia un gioco sano.